3, 2, 1, via, 50 sconnesso, al palo, sinistra 4, diventa 3 meno, chiude, chiude, subito destra 2 più vai, 50, sinistra 6, 70, sinistra 6, 40, molta attenzione al ride, bivio, sinistra 2 più, veloce, destra 3 più vai, e destra 4 più, 40, ritarda, sinistra 3 chiude, 40, attenzione dosso, subito destra 2 chiude, 30, sinistra 2 più, 30, sinistra 4 più vai, 30, attenzione sinistra 3 chiude, e destra 2 più, veloce, dosso dritto, 30, sinistra 4, e subito destra 2 chiude, brutta, e sinistra 4 vai, 70, attenzione staccata, sconnessa, sinistra 4 chiude, 3 chiude, subito destra 2 scivola, per sinistra 2 più, 10, inversione sinistra, stretta, destra vai, meno 1, e sinistra 2, gira molto, 40, alla casa, destra 2 veloce, due tempi, e sinistra 3 più vai, per dosso vai, per destra 6, e cartelli rovesci, sinistra 3 più, apre, 30, sinistra 6, 70, al ride sinistra 5 chiude, e destra 5 meno chiude, per al cartello sinistra 3, 30, destra 1, video sale, 70, sempre meno 1, ritardo a destra 4 più, veloce, chiude, 70, vista, destra 5, 30, destra 5 meno, subito ritardo a corpo, sinistra 3, e stai centro, subito sinistra 6, per destra 5, 40, accenno destro, sudosso, subito sinistra 2 più, per destra 3 non tagliare, e sinistra 5 vai, 70, sinistra 5 più, 30, destra 4 più, subito, tornante destro, e ritardo a sinistra 3 più, e ritardo a sinistra 2 più, vai, dosso sinistro, stai a destra, e destra 5 meno, e sinistra 5, 30, sinistra 4 non tagliare, e destra 4 più, in destra 3 più, 30, stai a destra, dosso, e ritardo a sinistra 3 meno, chiude, occhio, 3 meno chiude, e destra 4 più, segue, destra 5, spanga, e ritardo a sinistra 3 più, sudosso, e cartelli a gestione, destra 2 più, 2 più, 70, ritardo a sinistra 2 più, veloce, frega, e destra 4 più, e destra 5, vai, 70, al palo, dosso dritto, 30, sinistra 6, e 40, alla mula, ritardo a sinistra 2 più, vai, 40, occhio destra 2, gira veloce, scivola, occhio foglie, occhio foglie, 50, al muro, ritardo a destra 2 più, chiude veloce, e sinistra 3, e destra 3, e sinistra 3 più sporca, 70, scommesso, al rail ritardo a destra 4 meno, 40, dosso 20, attenzione, destra 3 più, 40, al rail, sinistra 4, e sinistra 3 più veloce, 150, occhio, inversione destra, stritta, meno 7, vai, sinistra 4, lunga, destra 3 più, 150, destra 3 più, 30, sinistra 3, apre poco, e destra 6, vai, 70, alla mula, attenzione, sinistra 3 più, chiude, brutta, 40, destra 2, stritta le case, linea, destra 3, 30, fallo, seno sinistro, 10, sinistra 3, chiude 2, scivola, 40, destra 3 più, scivola molto, segue, destra 3 sudosso, molta attenzione, chiude 2, chiude 2, e sinistra 3 meno, e sinistra 5 al rail, occhio staccato sporca, destra 2 più, veloce, 20, occhio staccato sporca, destra 2, e sinistra 2 meno, 40, al rail, destra 4 meno, 30, sinistra 3, 30, attenzione, sinistra 2, gira, scivola, allo specchio, destra 2, gira, chiude, scivola, per al rail, sinistra 3, sinistra 3 più, subito, destra 3, 2 tempi, scira, veloce, chiude, alla fine, 40, sinistra 2 più, non tagliare, scivola, occhio, spinge, alla fine, per sinistra 3 lunga, fino alla casa, veloce, scivola, e ritarda, destra 3, chiude, chiude, 20, sinistra 3 meno, 70, ritarda, destra 2, e ritarda, sinistra 2, scivola in uscita, occhio, fango, per destra 3, 30, attenzione al vuoto, destra 2 chiude, 40, accenno sinistro, molta attenzione, subito a sinistra 2, chiude, sconnessa, 40, ritarda, sinistra 2 più, veloce, 30, destra 3, 70, alla righiera, destra 6, segue, destra 5, 30, destra 3 più, lunga, 3 più, lunga, subito, sinistra 2, è il bivio, sinistra 2, lento, 70, destra 2 più, 40, sinistra 4 meno, e attenzione, destra 4, vai, 30, sinistra 3 meno, chiude, scivola, uscita, occhio, molto sporca, e destra 2 più, sul salto, 30, attenzione salto, subito, sinistra 2 più, stretta, 70, dopo case, sinistra 4 più, per sinistra 2 meno, chiude, uscita, 2 meno, chiude, uscita, destra 2, veloce, per sinistra 5, attenzione al ride, destra 2, sudosso, 40, al ponte, destra 2, per sinistra 5, meno vai, 200, meno 13, alla righiera, destra 6, 150, destra 5, 70, attenzione bivio, sinistra 2, 70, destra 4 meno, sudosso, subito, sinistra 3 meno, in sinistra 2 taglia, in sinistra 2 più, più, 70, 2 più, più, 70, al ride, ritarda, destra 4 meno, segue, destra 3, e destra 2 più, scivola, per sinistra 3 meno, per destra 4 vai, 40, sconnesso, sinistra 4 più, e addosso, sinistra 3, chiude, chiude, per destra 2 più, per destra 2 più, 70, al capitello, destra 2 stretta, 50, sinistra 4, chiude, 3 meno, stretta, subito, destra 2 meno, sconnessa, in uscita, per sinistra 4, 70, attenzione, destra 2, scivola, per sinistra 2, chiude, chiude, 30, ritarda, sinistra 3, sconnesso, 3 sconnesso, stop.